Non ci sono ordinanze di divieto e appelli al buonsenso che tengano, proprio non si riesce a capire che ci sono tanti modi per divertirsi senza necessariamente fare danni o finire in ospedale. Anche quest'anno il bilancio degli incidenti causati dai botti della notte di San Silvestro sembra un bollettino di guerra. Un'usanza che accomuna tutto il paese e fa vittime a tutte le età. Oltre 200 i feriti in Italia, alcuni molto gravi come la 36enne di Sant'Agata dei Goti, in provincia di Benevento, che è in rianimazione perché rimasta colpita al torace da un grosso petardo mentre festeggiava in una tenso struttura. Feriti gravi anche a Cava dei Tirreni, dove un 35enne ha perso una mano, e Capaccio Pestum, cui due ragazzini di 17 e 19 anni rimasti feriti. In Frantumi poi la sala cinesca di un bar e il portone di un condominio nella Valle dell'Irno. Un bilancio mesto che non riguarda il Vallo di dove non si registrano feriti. Serrate le operazioni di controllo e sequestro di fuochi d'artificio clandestini da parte delle forze dell'ordine durante tutte le feste. Gli uomini del capitano Davide Acquaviva ne hanno sequestrati 20 kg. Si trattava di fuochi di fabbricazione illegale di cui è proibita la vendita. I militari del nucleo operativo e radiomobile nelle ultime ore hanno sorpreso un 28enne che deteneva 20 petardi e un 30enne con circa 600 candelotti, tutto materiale assemblato artigianalmente e destinato alla vendita in nero. Entrambi incensurati sono stati deferiti in stato di libertà per detenzione, trasporti o messa denuncia di materie esplodenti. Al lavoro ieri mattina anche i vigili del fuoco del distaccamento di sala Consilina impegnati nel controllo del territorio sopravvissuto ai festeggiamenti. A Silla di Sassano è stato trovato un petardo inesploso sulla strada e di grosse dimensioni era molto pericoloso. Avrebbe potuto raccoglierlo un bambino e rimanere ferito come è accaduto anche quest'anno in diverse parti della penisola. I caschi rossi salesi sono prontamente intervenuti per renderlo inoffensivo e bonificare l'aria.